Vedo movimenti a pieno terra. Senti match a squadra! Nemici in arrivo, pronti a far fuoco! Nemico, stop! Abbiamo il controllo! D'annazione! Flashbang lanciata! Nemici in arrivo! No! No! Nelanzione! Nemico abito in volo Nemico abito in volo Nemico in volo Nemico abito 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 in volo Il nemico è a metà strada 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 non lo so non lo so non lo so partiamo il controllo vabbè ora compro io andiamo nemico per provvizia di te non lo so per fare certi Hai perso il comando, soldato! Ok Faccio una sordente! Nemico, Bosco! Uabin, si è alleato in sorbolo! Affino scassione radar! Non lo fa finto! Nemico, Ciminiera! Siamo avanti! Nemico, lungo i binari! La giornata è finita, Martunno! In piedi, soldato! Spaccio! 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 Aspetto! Che... Grazie.